Non sarà l'annuvolato cielo, né il difettoso patto, a tralasciare uno dei due su mulattiere d'infanzia. Saremo noi, senza fretta, in un istante, contenti di assodarci e guarire. Eravamo pretendenti, poi spericolate serietà di cui nessuna attenta a uno spiraglio. Solo un trasalire di colori in falso lume. Noi come siamo ora, noi che siamo, distanziato sogno. Grazie a tutti.